Buongiorno, conferenza stampa questa mattina, conferenza stampa di Luca Zaia, è finita poco fa, sta parlando l'assessore alla protezione civile e all'ambiente Giampaolo Bottacin, sentiamo in diretta. Corso di 44 ore, corso base e poi tutti i corsi di specializzazione. Ovviamente per il soccorso alpino sono richiesti tutta una serie di requisiti aggiuntivi perché è un corpo estremamente specialistico. Ecco, bisogna conoscerla la montagna e comunque anche se non la si conosce approfonditamente essere responsabili. Come tutte le cose vanno conosciute, non esiste la montagna matrigna come non esiste il mare matrigno. Il mare e la montagna presentano dei rischi, i rischi vanno conosciuti e vanno affrontati nella maniera consapevole. È evidente che se sta avvenendo un temporale è da evitare di avventurarsi in montagna. 3 milioni Sono stati chiamati anche in occasione della tragica vicenda dell'hotel Rigopiano. Ricordo la telefonata subito, nell'immediatezza di notte, appena era accaduto, del capo della Protezione Civile Nazionale Angelo Borrelli. Mi chiamò e mi disse esplicitamente: voglio il soccorso alpino del Veneto, e furono inviati subito via terra immediatamente durante la notte i primi soccorritori e poi con l'elicottero, non appena ci fu la possibilità alle prime luci dell'alba, di altri soccorritori che hanno lavorato lì per una settimana. 3 milioni è un finanziamento soddisfacente per lei? Ma ci sono 3 milioni su questa convenzione, poi ci sono i fondi della protezione civile che servono ai mezzi, quindi alla dotazione dei veicoli fuoristrada, i quad, insomma tutto quello che serve per accedere ai luoghi impervi e ostili. Devo dire che se il soccorso alpino del Veneto è un'eccellenza a livello nazionale, ovviamente i fondi non bastano mai, ma vuol dire che la dotazione è abbastanza buona, che ha consentito loro di appunto essere ai vertici nazionali. Grazie. E questo allora era l'assessore alla protezione civile della regione del Veneto Giampaolo Bottacin, perché di questo si è parlato, anche di questo si è parlato durante la conferenza stampa del presidente Luca Zaia. Sentiremo poi le interviste del dopo conferenza, ma adesso andiamo in diretta, andiamo sulla cronaca, andiamo a Valdagno da Daniele Garbin e Simone Squarcina per la parte tecnica, perché oggi viene recuperata l'auto che è stata inghiottita nel crollo del ponte Nori durante, come ricorderete, una bomba d'acqua che aveva provocato grandi danni e soprattutto una voragine che aveva inghiottito padre e figlio. A te Daniele. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori, confermo, ricordiamo che l'evento, la tragedia è avvenuto il 17 aprile scorso, ma solo proprio pochi minuti fa è avvenuto il recupero dell'auto di Leone Francesco Nardon, padre e figlio, che sono proprio finiti in quella voragine che descrivevi a Valdagno e che poi è stata trascinata per 5 km, perché in questo momento siamo nel territorio di Cornedo Vicentino, a cavallo con il comune di Progliano, nella frazione di San Martino, e proprio esattamente qui l'auto, la Fiat Ulisse su cui viaggiavano i padre e figlio, è finita per 5 km, è stata trascinata con rami. Ecco, questa mattina vedete che hanno atteso i vigili del fuoco che l'agno insomma diminuisse l'impeto nei giorni, proprio per permettere il recupero dell'auto in sicurezza, che è avvenuto proprio pochi minuti fa. L'ultima autogru che ha permesso il recupero del mezzo è andata via da poco ed è stato insomma l'epilogo di questo momento. Ricordiamo che i corpi invece di padre e figlio sono stati trascinati per altri 5 km fino al bacino di laminazione di Trissino, ecco, tanto per darvi l'idea della violenza e della forza dell'acqua che in poco tempo ha permesso questo. Vediamo che l'area è ancora transennata da questi sottoposta a sequestro penale dai carabinieri, che ricordiamo c'è un'inchiesta in corso con 2 ipotesi di reato: l'omicidio colposo plurimo e il disastro colposo, su cui stanno ancora indagando, per cui ci sono elementi in questo momento che vanno ancora ricercati per definire esattamente dinamica e poi quello che saranno le responsabilità a cui attribuire. È sempre un momento doloroso ricordare questo evento. Ricordiamo sabato scorso i funerali di padre e figlio, che sono stati appunto insomma sono svolte le esequie dopo l'autopsia. È stato un momento doloroso in cui Valdagno si è
stretta attorno alla famiglia. Adesso c'è questo ulteriore elemento e poi vedremo con l'epilogo. Ricordiamo che per Valdagno anche la Caritas diocesana ha deciso di indire una raccolta fondi proprio per i danni e le vittime dell'alluvione avvenuta proprio per questa bomba d'acqua il 17 aprile scorso. In questo momento è tutto, direttore, restituisco la linea allo studio. Grazie a Daniele Garbini e a Simone Squarcina per la parte tecnica e ci collegheremo con i nostri inviati ad Orsago e a Polcenigo perché un'altra tragedia, una ventenne durante una gara di motocross ha perso la vita. Vediamo il titolo del Gazzettino: Filippo Morello cade durante la gara di motocross e viene travolto e ucciso dagli altri piloti. Aveva 22 anni ed è stata una settimana lastricata di incidenti con diversi morti e diversi feriti. Allora andiamo avanti con ancora cronaca. Sono stati recuperati dei ragazzi in difficoltà sul Monte Grappa. Perdono la traccia durante un'escursione sul massiccio del Grappa e vengono recuperati dal soccorso alpino in un difficile intervento a 1000 metri di quota. È accaduto a 2 giovani di Noale che erano saliti a Cima Grappa dal sentiero 153 e avevano poi deciso di scendere sul sentiero delle Meatte, sul versante che dà su Crespano. Giunti a un bivio si erano però inoltrati su un percorso alternativo per esperti, poco battuto e poco segnato. Abbassandosi di quota avevano quindi smarrito la traccia, fino a quando, giunti a 1000 metri di quota, erano rimasti bloccati in una gola e non erano più riusciti a ritrovare il sentiero. A questo punto è scattato l'allarme, il soccorso alpino è giunto nelle vicinanze. Gli operatori si sono calati con le corde fino a quando i ragazzi sono stati finalmente individuati. Sono stati poi dotati di imbrago e fatti risalire fino a uno spiazzo dove l'elicottero dei vigili del fuoco li ha recuperati per portarli a valle. Servizio di Ferdinando Garavello. Adesso vi dicevo della morte di un ventenne durante una gara di motocross in Friuli Venezia Giulia. Era un trevigiano di Orsago. Andiamo in diretta da Daniela Sizia. Buongiorno direttore, buongiorno anche ai telespettatori. Sono qui ad Orsago con Nicoletta Rizzetto per la parte tecnica insieme al sindaco di Orsago, Giancarlo Mio. Sindaco, intanto buongiorno. Buongiorno a lei. Una tragedia, direttore, immensa, qui la comunità è davvero sotto shock, ci diceva anche il sindaco prima, è morto durante uno sport e questo fa davvero ancora più male. Una gara di motocross in Friuli, il giovane è caduto ed è stato travolto da altri atleti, da altri motociclisti che purtroppo per lui non c'era più nulla da fare di fronte agli occhi della mamma e del papà che erano presenti alla gara. Lui è un amante di questo sport. Sindaco, lei è andato a parlare con la famiglia? Sì, sono andato a trovare i genitori. Chiaramente sono distrutti perché una famiglia normalissima, marito e moglie che lavorano, 2 figli, uno studia, uno lavora. Filippo appunto lavorava presso un'azienda qui locale del posto e aveva la passione del motociclismo, motocross soprattutto, e ha fatto una gara in Friuli, è caduto e quello che lo seguiva gli è piombato addosso e non c'è stato niente da fare. Una scena straziante perché, come dicevamo prima, erano presenti proprio i genitori. Sì, straziante, penso che non ci siano parole, proprio una cosa che purtroppo è accaduta, che non doveva accadere chiaramente, però è successo. Ecco, e la famiglia si è chiusa nel dolore anche per salvaguardare il fratello che è più piccolo, che è all'estero per studio e che ancora stamattina non sapeva della morte di Filippo. Sindaco, che dire, morire durante una gara, durante uno sport? Cosa vuole che le dica? Le parole non servono, qua c'è tanta amarezza e tanta tristezza per un fatto che è accaduto e purtroppo non doveva accadere. Direttore, purtroppo
come si può capire qui c'è davvero un dolore immenso, uno strazio, qua anche i cittadini fanno fatica a parlare perché era una famiglia molto conosciuta e che era impegnata nel sociale. Proveremo ad andare a sentirli, anche se ovviamente, come vi dicevo, si sono chiusi nel dolore più assoluto, anche per salvaguardare il fratello. Da Orsago, direttore, è tutto, ti restituisco la linea. Grazie molte a Daniela Sizia. Con l'operatore chi era? Francesca, con lei? Era Nicoletta Rizzetto. Grazie ai nostri inviati. E domani alle 10 nella chiesa parrocchiale dei Santi Ippolito e Cassiano a Gorgo al Monticano si celebreranno i funerali di Andrea Buosi, il 27enne che è morto martedì pomeriggio in sella alla moto di un amico che stava provando e che si è schiantata contro un trattore. Due ragazzi sono usciti con le loro gambe un po' insanguinati. Invece dopo mi sono accorto che c'era un altro nel passeggero che non si muoveva più. Ho provato a toccarlo e se magari riuscivo a parlare qualcosa, invece non rispondeva e neanche non respirava più. Non riuscivo a vedere neanche la testa perché era un po' inclinato. È una scena agghiacciante quella che racconta Moreno Calesso, il residente che per primo ha portato soccorso ai 3 ragazzi della Fiat Punto carambolate in via Roma nella notte, una traiettoria mortale che non ha lasciato scampo a Davide Corazzin, 22 anni appena, residente poco distante. Sono le 23:30, l'auto guidata dall'amico ventenne, che neanche il proprietario, procede da Arcade in direzione Visnadello di Spresiano quando esce dalla sede stradale, travolgendo prima la segnaletica, poi sbattendo contro un primo muretto. Da lì il volo con la Punto che piomba su un palo della luce, letteralmente sradicato da terra. Un botto forte, e quando che ho aperto la cosa, ho aperto il poggiolo davanti e ho visto tutto e sono corso a passo, ma ormai tutto era successo. I ragazzi erano disperati perché forse si sono resi conto della situazione e purtroppo per quello posteriore non c'è niente da fare. Sono attimi concitati. In via Roma arrivano gli operatori del SUEM 118, i vigili del fuoco, la polizia stradale. Per consentire le operazioni di recupero e i rilievi la strada viene chiusa. Davide era seduto sui sedili posteriori, sembra appurato che non avesse allacciato le cinture di sicurezza, cinture che invece potrebbero aver salvato la vita ai 2 amici, al guidatore e all'altro giovane che si trovava al lato passeggero, un 24enne, anche lui del posto. Ora il mezzo è sotto sequestro, si indaga inevitabilmente per omicidio stradale, acquisiti anche i test ematici sul guidatore. Si deve capire, al di là di ogni ragionevole dubbio, se fosse alterato, se avesse assunto alcol prima di mettersi alla guida. Quello che è certo è che Davide era salito da pochi minuti in auto con i 2 amici per quella che doveva essere soltanto una serata di svago. È stato brutto perché la disperazione dei genitori. Disperazione e silenzio. Papà Diego e mamma Sabina sono chiusi nel loro dolore in questa casa alle porte di Arcade, una famiglia conosciuta e ben voluta. Davide era l'unico figlio, attoniti anche conoscenti e vicini. L'ho visto piccolo, ma dopo l'ho visto tempo fa, diciamo, ho detto Madonna quanto è cresciuta. Un po' dura da questo fatto, insomma, che ci dispiace anche. Chiediamo scusa, ovviamente non si trattava del funerale di Andrea Buosi che è morto a Gorgo al Monticano, ma invece dei 3 ragazzi che sono finiti fuori strada, incidente che è costato la vita al 22enne Davide Corazzin. Sentiamo le reazioni ad Arcade. A terra c'era il corpo di Davide. E papà era qui ed è stato uno strazio che non auguro a nessuno, anche perché anch'io ho figli e credo che nessun padre vorrebbe vivere un momento del genere. Io per primo non vorrei, quindi posso solo immaginare il dolore comunque che non è solo della famiglia ma è il dolore della comunità che si stringe attorno comunque a loro.
Ha trascorso buona parte della notte qui in via Roma il sindaco di Arcade Domenico Presti, che all'indomani della tragedia non smette di pensare a quel ragazzo visto crescere e a un'intera famiglia spezzata. Con Diego ci siamo visti, siamo stati questa notte, siamo abbracciati, abbiamo pianto insieme perché comunque era qui, insomma, praticamente io non sono arrivato, ho trovato qui, poi la mamma di Davide è andata in ospedale perché si è sentita poco bene. Davide Corazzin, 22 anni, lavorava alla Volpato di Spresiano e a livello locale era molto noto per aver militato in numerose squadre di calcio, il Giavera, il Nervesa, lo stesso Arcade, ma Presti rivolge anche un pensiero agli altri 2 giovani arcadesi rimasti feriti lievemente. Nel loro caso le conseguenze non sono solo fisiche. I 2 ragazzi stamattina ho saputo comunque che appunto uno è stato dimesso e l'altro è sotto shock, che era l'autista. Sotto accusa l'alta velocità, nessun segno di frenata sull'asfalto oppure una distrazione in attesa dei risultati dei test del sangue, e questo su una strada già teatro anche recentemente di incidenti letali. Un paio d'anni, 3 morti praticamente qui da Arcade, i controlli ce ne sono ma non abbastanza. Questa è una strada dove si corre fondamentalmente. Sì, parecchio. L'altro giorno sulla curva là in fondo sono usciti di strada, ha fatto un macello. Lo stesso Presti nella notte si è confrontato con i giovani amici di Davide accorsi sul posto. Con loro ha parlato da padre e da sindaco. E ho detto loro che spero, insomma, di non dover piangere più nessuno di loro, insomma, che quando si guida la macchina bisogna avere un po' di testa, e che se magari qualcuno di loro magari beve non deve guidare la macchina, ma uno di loro non deve bere, e soprattutto con la questione della velocità, che quando siamo giovani pensiamo di essere mortali, che qualsiasi cosa ci è permessa. In realtà non è così, ragazzi. Perdo una parte della mia famiglia, della mia comunità, e piango insieme con la famiglia questo dolore, che spero, insomma, comunque, che ripeto e ribadisco, che non accada più. Allora, questa purtroppo era la macabra carrellata degli incidenti stradali. Come vi dicevo, la conferenza stampa del presidente Zaia a Venezia è appena terminata. Insieme a lui lo vedo in diretta con Ilaria Marchiori. A te, Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo proprio in compagnia del presidente Zaia. Abbiamo sentito tanti gli incidenti, come dicevi poco fa, ma anche tanti i soccorsi nel 2024 in montagna, nelle montagne del Veneto. E infatti questa mattina, al termine della conferenza stampa che si è conclusa da poco, si è parlato dell'importanza del soccorso alpino della Regione Veneto. Un fiore all'occhiello, però, presidente, è stato fatto un importante appello, perché i dati parlano chiaro. Sì, i dati, innanzitutto buongiorno, i dati parlano chiaro, perché su 1225 persone soccorse nel 2024 abbiamo dei dati inquietanti. Il 40% delle persone soccorse erano illese. Uno può dire bene, sì, bene, ma è un indicatore del fatto che molto spesso si va in montagna sprovveduti, non attrezzati, non avendo ben conoscenza del luogo dove si va a camminare, ad arrampicare, quello che è, e a volte recuperiamo persone d'estate con l'infradito. Cioè, questa è la situazione nella quale ci troviamo ad operare, oltre al recupero, che so, dell'animale da compagnia, il cane lasciato libero, che poi finisce magari in un canalone o da qualche parte. Dall'altro scopriamo anche che il 96% dei soccorsi, delle persone soccorse, non è assicurato. Un'assicurazione costa 20-30 euro all'anno e varrebbe la pena di sottoscriverla, visto e considerato che evita un sacco di guai. Ricordo sempre che se il soccorso viene effettuato e non ci sono motivazioni serie, si paga il conto, è un conto salato, perché si arriva fino a 7.500 euro solo di conto se si fa, diciamo, decollare un elicottero, piuttosto che fino a 700 euro se il soccorso viene a piedi. Ecco, lei ha anche detto che non esclude eventualmente di inasprire. No, assolutamente, anche perché dietro a tutto questo non è solo una questione di costi, ma anche una questione di rispetto e di tutela della vita dei soccorritori. Tanti soccorritori hanno perso la vita in questi anni, proprio anche in operazioni di soccorso. Non capisco per quale motivo si debba mettere a repentaglio la vita e l'incolumità dei nostri soccorritori alla luce del fatto che qualcuno magari decide di andare a farsi in arrampicato e non ha mai visto un moschettone o una corda, cioè, perché accade di tutto, ripeto.
Sì, infatti lo sappiamo perché ne abbiamo seguiti anche noi di episodi in tal senso. Cambiando argomento, parliamo di elezioni, o meglio di data per le elezioni. Siamo in attesa della decisione del Consiglio di Stato. Sì, perché la legge regionale ci dice che la finestra è primaverile. La legge nazionale dice che bisogna andare a votare 60 giorni dopo la fine della legislatura, quindi si andrebbe in autunno, perché noi abbiamo una legislatura diciamo anomala perché finisce a settembre in quanto è figlia del Covid. Quindi per evitare che chi perde le elezioni o per la convocazione primaverile o per quella autunnale poi impugni e trovi magari un tribunale che ci fa rifare le elezioni, diciamo, cerchiamo di fare in modo di avere questo parere legale del Consiglio di Stato. Ricordo anche che se andasse in ottobre, diciamo la finestra autunnale sarebbe ottobre-novembre, se si andasse in primavera si tornerebbe a votare in primavera come si vota da sempre in Regione Veneto, ma soprattutto la data sarebbe assieme ai comuni, tra i quali c'è anche il comune di Venezia, quindi avremo un election day unica, altrimenti ci andremo in solitaria in ottobre e novembre. Questo è il mese dunque delle decisioni e lo sarà anche per il nuovo pontefice, conto alla rovescia per l'avvio del conclave. Certo, i 138 cardinali sono chiamati a scegliere il nuovo rappresentante, diciamo, della Chiesa Cattolica. È una grande responsabilità, anche perché il Papa che ne uscirà dovrà essere un Papa che sarà, diciamo, figlio di questo tempo e anche interprete di questo momento storico, e questo è fondamentale dirlo. Quindi guardiamo in maniera ossequiosa e rispettosa il lavoro dei cardinali. È ovvio che abbiamo dei veneti, ne abbiamo 4 tra i cardinali, e abbiamo peraltro il segretario di Stato, Sua Eminenza il cardinale Parolin, però direi che è fondamentale restare in silenzio e attendere la decisione. Ecco, avete sentito dunque le dichiarazioni del Presidente. Non so se, Direttore, c'è una domanda. Sì, volevo chiedere al Presidente lo Stato che vuole commissariare le regioni per l'abbattimento delle liste d'attesa. Presidente, buongiorno. A che punto siamo con la questione dello Stato che vuole commissariare le regioni per l'abbattimento delle liste d'attesa? Ma non c'è nulla che avanza, nel senso che noi siamo assolutamente collaborativi, vogliamo fare questo percorso insieme al governo, però voglio anche ricordare che la competenza è piena e delle regioni, e noi abbiamo fatto un lavoro strepitoso e i dati ci danno ragione, e tanto è vero che lo stesso a livello nazionale si riconosce il lavoro del Veneto, però non può essere che tu voglia far passare l'idea che basta nominare un commissario per risolvere i problemi, perché se fosse così allora avremmo risolto i problemi, ma se fosse così qualcuno mi dovrebbe spiegare perché 2 regioni che sono commissariate dallo Stato, quindi sono gestite dallo Stato per la sanità, hanno problemi di liste d'attesa, quindi non c'è la bacchetta magica, non c'è la Roma, non c'è la Venezia, non c'è la Milano, non c'era nessuno. Bisogna lavorare e ringraziare tutti i nostri operatori che stanno facendo un grosso lavoro, e i dati in Veneto ci danno ragione. Le do solo un dato: usciti dal Covid avevamo 500.000 visite in attesa categoria D tra i 30 giorni, oggi ne abbiamo 12.000, quindi qualcosa è accaduto, 12.000 su 7 province, e diciamo è veramente stato un grande lavoro. Consideri che noi eroghiamo ogni anno almeno 80 milioni di prestazioni sanitarie in Veneto. Approfitto per un'ultima domanda. Andrà a processo la trasmissione Report per diffamazione, è stata querelata alla RAI dal dottor Rigoli, che era stato pienamente prosciolto dalle pesanti accuse che gli erano state rivolte. Ma guardi, questo aspetto nello specifico non lo conosco, però posso garantire che il dottor Rigoli è persona per bene, è persona che ha lavorato e ha fatto la differenza in questa squadra del Veneto, è colui che ha realizzato il primo tampone rapido della storia, non del Veneto, della storia. Gli americani sono usciti dopo 3 giorni col primo tampone rapido, è colui che ci ha dato una grande mano sul fronte delle ottimizzazioni anche nel coordinamento con le altre microbiologie. A me spiace che questa vicenda dei tamponi poi gli abbia rovinato la vita per qualche anno, ma insomma il Tribunale di Padova ha assolto lui e anche la dottoressa Simeonato con formula piena. Questo dà la dimostrazione che male non fare, paura non avere. Presidente, grazie molte, grazie al Presidente, grazie a Ilaria Marchiori, a Sandro Ponchio. Grazie per essere stati con noi. Adesso andiamo in diretta, torniamo agli incidenti stradali. Purtroppo vi dicevamo del 20enne di Orsago che è morto in una gara di motocross in Friuli Venezia Giulia. Andiamo in diretta da Federico Da Ros della nostra redazione di Pordenone.
Sì, buongiorno direttore. Polcenigo è in lutto per la scomparsa di Filippo Morello, motociclista 23enne, morto proprio nel primo pomeriggio di ieri durante una gara regionale di motocross a Romance di Isonzo. Filippo era originario proprio di Orsago, ma era tesserato al motoclub di Polcenigo, dove noi ci troviamo proprio in questo istante. Secondo una primissima ricostruzione, il ragazzo durante il salto avrebbe perso il controllo della moto e cadendo per terra poi è stato travolto da una serie di moto che aveva dietro di lui, che non sarebbero riuscite purtroppo a evitarlo. Sul posto sono intervenuti i sanitari del 118 con l'elisoccorso, ma i tentativi di rianimazione sono stati vani. Il fatto ancora più tragico è che il padre era proprio lì ad assistere alla gara del proprio figlio e se l'è visto letteralmente morire davanti ai propri occhi. Noi prima di venire in diretta abbiamo sentito anche la madre del presidente del motoclub di Polcenigo, la quale ci ha raccontato che proprio ci ha parlato della persona quale era Filippo, una persona molto stimata qui in paese, conosciuta da molti e che viveva e vedeva frequentemente proprio al motoclub perché era solito riunirsi una volta al mese per pianificare e programmare tutta la stagione di motocross. Noi tra l'altro questa mattina abbiamo anche raggiunto telefonicamente, perché si trova al momento fuori città, il presidente del motoclub. Infatti vi lasciamo per il momento da qui sentendo le parole proprio del presidente del motoclub di Polcenigo, Giorgio Zulli. Sono sconcertato perché mi hanno chiamato ieri pomeriggio che ero già via e mi hanno detto guarda che gli stanno facendo un massaggio cardiaco, mi hanno spiegato un po' il fatto, come è successo e niente. Un ragazzo disponibilissimo con il motoclub, sempre presente alle manifestazioni che abbiamo fatto noi nel corso degli anni, un ragazzo speciale, di un'educazione, di una gentilezza. Al giorno d'oggi trovarla in un giovane, adesso non voglio far polemica, ma è molto raro. È una persona speciale veramente. Grazie a Federico Daros, inviato a Polcenigo, e oggi in regia ci sono Francesca Pezzo e Toni Esposito. Vediamo la sicurezza stradale in città, si tenta a Vicenza di porre freno agli incidenti, vediamo come con il sindaco di Vicenza, Giacomo Possamai. Ci eravamo presi l'impegno di un maggior controllo, soprattutto di fare tutto quello che era nelle nostre possibilità per aumentare la sicurezza sulle strade. Devo dire con un grande sforzo della polizia locale, già in queste settimane ci sono stati controlli nei quartieri, un presidio vero e proprio. Adesso abbiamo presentato questo piano che abbiamo chiamato Strade Sicure, che consentirà un presidio nei quartieri e nelle principali vie di accesso tramite i targa system. Elevare in città il livello di sicurezza stradale e non solo è una delle richieste maggiori che i cittadini rivolgono al Comune e che anche noi registriamo più frequentemente nei nostri servizi nei quartieri. Tra gli episodi recenti più eclatanti, gli incidenti mortali di strada Marosticana, dove tra i sinistri di febbraio e marzo 2 ciclisti investiti hanno perso la vita nel giro di poche settimane. La polizia locale oggi ha reso noto l'ultimo bilancio dei controlli fin qui fatti, dove spicca il ritiro di 83 patenti, il sequestro di 71 veicoli, di cui 107 monopattini e 75 multe per l'uso del cellulare alla guida. I targa system rappresentano un ausilio fondamentale per il controllo dei veicoli. Attraverso il portale possiamo verificare nell'immediatezza se sono revisionati o se hanno la copertura assicurativa. Uno strumento che ci permette di fare un monitoraggio ampio, controllare un altissimo numero di veicoli, e oltre a questo implementeremo le pattuglie sul territorio con delle postazioni fisse per verificare anche lo stato di ebbrezza dei conducenti, verificare l'uso corretto delle cinture di sicurezza o il mancato uso ad esempio degli auricolari quando si usa il cellulare alla guida. Oltre al potenziamento dei controlli delle pattuglie nei quartieri, la Giunta ha inoltre
ha approvato un progetto grazie ad un finanziamento ministeriale per l'installazione di nuovi targa system in strada Sant'Antonio, in Viale del Sole e in strada Pasubio. Ci sono 100.000 euro di investimento che otteniamo da parte del Ministero per la videosorveglianza, quindi sia videosorveglianza legata alla sicurezza, quindi al controllo di alcune zone della città, di delitti o di reati, sia per implementare 3 nuove targa system. I targa system sono quelle telecamere che vengono messe nelle vie di accesso alle città, che hanno sia una funzione di sicurezza, perché ci consentono, per esempio nel caso di un furto che viene in città, i ladri scappano con l'auto rubata, quella telecamera ci consente di identificare la targa di un'auto rubata, sia sono strumenti eccezionali per il controllo del territorio. Allora, questo era il sindaco di Vicenza Giacomo Possamai. Adesso andiamo a San Martino di Lupari in diretta da Francesco Rattai, perché è stato vandalizzato il capitello di via Sant'Andrea. A te Francesco. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Sì, siamo in via Sant'Andrea a Monastero di San Martino di Lupari. Lo vedete alle mie spalle, il capitello che raffigura San Michele da un lato e San Biagio dall'altro, è un capitello votivo intitolato alla Madonna della Salute. È stato vandalizzato nel pomeriggio del 30 di aprile. Lo vedete da questo lato e grazie al collega Federico Cibotto ci spostiamo anche dall'altro. Le 2 immagini sacre sono state ricoperte con questa vernice nera con una scritta che dovrebbe essere riconducibile a una lingua slava, romeno, moldavo, non è chiaro da una prima ricostruzione, però i carabinieri dicono che significhi il tuo tempo sta per scadere. Non si sa a chi sia dedicata questa scritta, non si sa se sia una minaccia o cosa. Quello che è certo è che è un atto ignobile, così l'ha definito il sindaco Nivo Fior, un atto ignobile che colpisce tutta la comunità di San Martino di Lupari. Questo capitello, pensate, è stato ristrutturato da qualche anno, ma la sua fondazione è del 1886, è stato segnato anche qui l'anno in cui è stato fondato, quindi è da più di un secolo che gli abitanti di San Martino di Lupari lo conoscono e pregano per la Madonna. C'è molta devozione in paese per la Vergine della Salute. È un gesto che ha colpito molto, su cui stanno indagando i carabinieri. Lo vedete, siamo un po' fuori rispetto al centro storico di San Martino di Lupari, questa via Sant'Andrea che poi porta verso Treviso. Un gesto che dovrebbe, da una prima ricostruzione, essere stato compiuto appunto tra mezzogiorno e il pomeriggio del 30 aprile. Direttore, non so se ci sono altre domande, se no ti restituisco la linea. Grazie molto Francesco, grazie, più che esauriente il tuo resoconto, grazie anche a Federico Cibotto per la parte tecnica. Andiamo a Bassano del Grappa, dove si parla di sicurezza, questa volta non tanto sicurezza stradale, ma sicurezza relativa ai continui furti, anche alle rapine che una volta a Bassano proprio non c'erano. Sentiamo Mirko Cavallini. Buongiorno da Bassano del Grappa, sono sul Ponte Vecchio con Andrea Benetti alla parte tecnica e l'assessore alla sicurezza del comune di Bassano Alessandro Campagnolo. Dunque assessore, partiamo intanto dalla notizia che abbiamo dato l'altro giorno: 2 stranieri espulsi, uno portato al CPR di Potenza per tantissimi episodi di molestie e disturbo alla quiete pubblica e anche una rissa che aveva creato paura in quartiere San Vito. Era il 1° novembre. Questa è la dimostrazione che
la richiesta di grande impegno che viene dall'amministrazione comunale e dal mio assessorato trova un riscontro importante da parte in questo caso del commissariato di Bassano, che si è impegnato con grande scrupolo a trovare il sistema di allontanare questi soggetti che sono stati un grosso problema per la collettività bassanese, e questo io penso sia solo l'inizio, perché come ha ben ricordato il discorso della rissa all'Aliper di San Vito ha creato grande ansia e turbativa, e naturalmente è collegata anche all'attenzione massima che diamo sulla mensa di Casa San Francesco, e mi permetto anche di aggiungere un punto: lì vicino a Casa San Francesco l'ex monastero dei Cappuccini, che va attenzionato con la massima attenzione, perché non vogliamo assolutamente che rischi di diventare un ghetto, quindi massima sarà l'attenzione anche in quella zona. Adesso che abbiamo visto che i risultati il commissariato ce li ha portati proprio di chi dava massima turbativa, continuare su questa linea per mantenere il massimo del basso profilo e della gestibilità, in particolare Casa San Francesco e anche la zona degli ex Cappuccini. Per evitare appunto che anche questa zona dei Cappuccini diventi un ricettacolo di malviventi o di persone che non si comportano a dovere. A proposito di controlli, assessore, manca un mese alla fine dell'anno scolastico, il centro studi di Bassano ospita migliaia di studenti, ci fa il punto della situazione? Il punto è, direi, abbastanza positivo, perché già posso dire che i controlli continuano, sono continuati anche un paio di giorni fa e verranno riproposti, perché la garanzia ci è stata data da Polizia e Carabinieri in supporto anche la polizia locale. Andrà a fare verifiche costanti fino a fine anno e continueremo anche in tutta l'estate in zona del centro storico. È chiaro che il centro studi per noi è un punto di massima nevralgia che va attenzionato costantemente per dare dei segnali precisi ai ragazzi, e sono controlli che verranno fatti a caso, e naturalmente auguro che i ragazzi abbiano l'amor proprio per evitarsi segnalazioni inutili che potrebbero rovinargli le prospettive anche nel breve e medio termine. La cronaca nei giorni scorsi ci ha portato in quartiere Pre, zona sud-ovest di Bassano, per alcune intrusioni parzialmente riuscite, alcune riuscite, insomma sembra una banda che arriva da fuori, è questa l'ipotesi prevalente? Da quello che risulta dal mezzo che è stato ritrovato, è un mezzo rubato precedentemente nella provincia di Treviso, e questo mi lascia pensare che ci si tratti di un fenomeno di pendolarismo. Io invito gli interessati, i soggetti che subiscono queste aggressioni, a chiamare con la massima tempestività le forze dell'ordine, perché in quei momenti lì pochi secondi fanno la differenza. Naturalmente questo va concertato anche con la massima copertura del territorio, e io auspico che le forze dell'ordine diano il massimo impegno per la copertura del territorio nelle immediate periferie di Bassano. Grazie allora all'assessore alla sicurezza Alessandro Campagnolo, buon lavoro perché ce n'è tanto da fare. Con Andrea Benetti e la parte tecnica da Bassano è tutto, a voi la linea. Grazie molte a Mirko Cavallina. Adesso andiamo in diretta da Lucio Zanato, perché avrete letto sui giornali, è una storia ripresa anche dalle testate nazionali, suore di clausura che sono fuggite da un monastero accusando la badessa di angherie ed altro ancora. Sentiamo Lucio Zanato, a te Lucio. Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Sì, allora la storia è un po' più, come dire, complicata e si perde anche un po' più indietro nel tempo. Velocemente, intanto sono 5 tra consacrate e una novizia, le suore, le religiose che si sono allontanate negli ultimi giorni da questo monastero. Io sono qui a San Giacomo di Veglia, quello che vedete alle mie spalle è il monastero cistercense. Tenete presente che questo è un monastero famoso e soprattutto gestito direttamente sostanzialmente dal Vaticano, quindi non ha un riferimento qui in diocesi come, diciamo, superiori, mettiamolo così, a parte la madre badessa.
È un monastero molto conosciuto e soprattutto molto frequentato, è stato molto frequentato soprattutto negli anni 80-90. Pensate che nel 1985, quando Papa Wojtyla venne in visita proprio qui nella Marca Trevigiana, si fermò lungamente con una suor Maria Rosaria, che era badessa allora, che pareva fosse in odore addirittura di santità, tante le cose che aveva fatto all'interno. Ma era un monastero sostanzialmente di clausura, quindi assolutamente chiuso al pubblico, chiuso ai laici. Cosa è successo? Praticamente nel 2023 è arrivata una prima segnalazione a questo monastero da parte di alcune suore sulla gestione della badessa, che proprio è sostanzialmente succeduta a Maria Rosaria, che è Aline Pereira Gammachi. Nel 2023 appunto arriva questa segnalazione alla Congregazione per la Vita Sacra, che gestisce di fatto proprio tutti i monasteri d'Italia, e in particolare all'abate generale Mauro Giuseppe Lepoli. Io vi sto leggendo sostanzialmente alcuni stracci di un comunicato che proprio è stato emanato direttamente dal Vaticano nella giornata di ieri e che cerca di raccontare sostanzialmente come è la vicenda, naturalmente senza però spiegare quali sono le reali motivazioni. Nel 2023 comincia primo commissariamento, che poi viene ricusato e annullato. Nel 2025, il 21 aprile, invece viene confermato e la madre badessa viene commissariata e quindi di fatto sollevata dall'incarico. Lei a quel punto chiede e concorda di potersi allontanare in altra sede. 4 giorni dopo, anzi per la precisione 8 giorni dopo, il 29 aprile del 2025, 3 monache e una novizia chiedono ai carabinieri di essere allontanate e quindi di andarsene dal monastero, perché pare che siano, che non possano più sopportare alcuni soprusi che avrebbero ricevuto nel frattempo. Dietro questa storia cosa c'è? Facendola molto breve, probabilmente il fatto che la nuova badessa ha cercato di aprire il monastero di clausura un po' più al mondo laico, e forse questo ovviamente ha portato un abbassamento di quella che potrebbe essere la vita totalmente religiosa che si portava da secoli dentro appunto queste mura. Questa è solo un'ipotesi, perché ripeto, nel comunicato non viene definito quali sono i soprusi e soprattutto quali sono state le motivazioni dell'allontanamento, del commissariamento, solamente i dati di fatto, cioè che in questo momento c'è un'altra badessa che sta reggendo questo monastero, mentre sia le 4, le 3 sorelle più la novizia, sia la badessa sono in un'altra località tenuta segreta. Dicevamo appunto questa apertura, un'apertura del monastero che aveva suscitato qualche perplessità già nel 2022, quando la badessa decise di aprire il monastero presentando la produzione del prosecco delle monache, una produzione proprio all'interno, con le vigne all'interno di questo monastero, che più di qualcuno fece storcere il naso a più di qualcuno che vedeva invece il monastero come un luogo assolutamente dedicato alla vita consacrata e alla preghiera. Allora, se il direttore non hai domande, io lancerei quel servizio del dicembre del 2022 per capirne la filosofia e poi darei la linea allo studio. Economicamente il monastero viene sostenuto dal nostro lavoro, per cui tutto quanto entrerà servirà innanzitutto per pagare le bollette, che sono altissime. La crisi energetica si fa sentire anche nelle secolari stanze del monastero di San Giacomo di Veglia. E così la ventina di consorelle si sono trovate a fare i conti con aumenti vertiginosi. Il consumo è aumentato di 4 volte purtroppo, perché se mentre pagavamo di gas, 3.000-4.000 euro, è arrivata la bolletta anche di 20.000 euro, quindi sì, abbastanza. Ma le monache non si sono, è il caso di dirlo, perse d'animo e hanno deciso di mettere in vendita il prosecco che da tempo producono all'interno della struttura religiosa e che coltivano personalmente. Mai come adesso, il detto benedettino ora et labora. Sì, diciamo che adesso vieni fuori conosciuto, ma già dentro si viveva da secoli. Però per noi è una grande gioia poter condividere
concretamente il nostro lavoro con tutti quanti. Un lavoro tra le vigne che ha prodotto 5.000 bottiglie di prosecco di OCG in una collaborazione laico-religiosa tutta al femminile. Con Madre Aline è nata questa collaborazione che è volta proprio a sostenere e dare valorizzazione al monastero, a sostenerlo anche economicamente, perché comunque il monastero si deve sostenere economicamente perché è molto grande e va mantenuto. Ed è comunque un luogo storico e di cultura di Vittorio Veneto del nostro territorio. Un progetto che per mantenere attivo il monastero metaforicamente trasformerà il prosecco in gas, in un atto sì economico ma soprattutto di fede, sempre sulla scia di chi ha trasformato l'acqua in vino, in quella che in fondo era anche lì sì una crisi, ma da banchetto nuziale. Servizio di Lucio Zanatto, sabato 10 maggio a Vicenza ci sarà una manifestazione indetta da commercianti e residenti al grido di "Adesso basta, vogliamo più sicurezza". Adesso basta, vogliamo più sicurezza. Il volantino che lancia la grande manifestazione del 10 maggio a Vicenza è molto esplicito. È un urlo di rabbia, di esasperazione, di paura. In un collage di foto il volantino mostra l'ago di un tossicodipendente, una rissa tra stranieri, il bivacco di un senza tetto, una vetrina spaccata. Immagini che evocano episodi di cronaca, immagini che vanno dritte all'essenza di ciò che oggi i cittadini intendono quando denunciano il degrado in cui è sprofondata Vicenza e i suoi quartieri. Vicenza ha bisogno di più sicurezza, più controllo e meno degrado. A organizzare la manifestazione è Bruno Celsan, cittadino che, seguito da tanti altri vicentini, oggi chiede alle istituzioni e alle autorità competenti di trovare soluzioni, di dare una risposta all'urlo di esasperazione che arriva dalla gente e dai quartieri. Chiederemo quello che c'è scritto nel volantino. Vogliamo più sicurezza, vogliamo meno degrado, più controlli, perché anche gli ultimi fatti che continuano a trovare siringhe, aghi nelle prossimità degli asili, delle scuole, il fatto che è successo tempo fa a San Lorenzo del bambino che si è punto alla mano, queste cose non devono più succedere. Oggi queste parole, questa denuncia, questi sentimenti portano dritti alla manifestazione fissata per il sabato pomeriggio del 10 maggio. Ci ritroveremo il 10 maggio alle ore 16 in piazza Esedra in Campomarzo, faremo una camminata pacifica. Okay. Attraverseremo Corso Palladio, andremo in Corso Palladio, dentro Contra Cavour taglieremo giù, transiteremo per Piazza dei Signori e arriveremo in Piazza delle Poste dove ci sarà un piccolo comizio. E vogliamo che si smuova l'opinione pubblica e anche le istituzioni perché Vicenza sta andando sempre peggio nel degrado, nello spaccio e baby gang e quant'altro. Chiediamo il giro di vite a livello legislativo per dare a tutte le istituzioni la possibilità di porre fine a questa situazione. Sarà una manifestazione apolitica, questo i cittadini e i commercianti ci tengono a sottolinearlo, apolitica perché qui non è più una questione di bandiere o di ideologie, la sicurezza è diventata un'urgenza, un'emergenza, una priorità per tutti. Chiediamo che ci sia molto più controllo, chiediamo che ci sia molta più attenzione di tutti, anche degli altri cittadini che pensano che non sia così. Venite nei nostri quartieri, vi accompagniamo, venite a vedere cosa sta succedendo. Che lo Stato ci dia più forze dell'ordine, che ci sia più controllo, perché più controllo meno degrado. La nostra libertà non deve finire dove iniziano quelle degli altri. Possiamo chiedere sì anche ai parlamentari un giro di vite e che trovino una giusta soluzione per una giusta convivenza, ma non è possibile trovare siringhe, aghi infetti, sporcizia in giro per una città palladiana come Vicenza. Servizio di Carlo Alberto Inghilleri, andiamo a Mestre dove è stata trovata una siringa sporca di sangue nel parco di via Costa dove era stato aggredito il padre di un bambino appena portato all'asilo da un uomo che gli aveva chiesto dei soldi minacciandolo con un coltello. Anna Maria Parisi. Una siringa abbandonata da poco da qualche tossicodipendente e utilizzata da poco accanto all'immondizia lasciata dallo sbandato, oppure la cartina da dove ha prelevato la siringa e quindi la lattina di birra tagliata per scaldare la droga. Tutto questo accanto ai giochi dei bimbi, lo scivolo, l'altalena.
Qui siamo a Mestre. Il pericolosissimo degrado al parco di Via Costa. La volante della polizia passa di continuo, i controlli ci sono, ma qui bisogna girare a piedi per accorgersi del rischioso imbarbarimento umano che si trova proprio accanto alla scuola per l'infanzia e letteralmente a 2 passi dalla scuola elementare. La zona è brutta dappertutto comunque a Mestre. E sempre qui nelle scorse ore, sempre in pieno giorno, un genitore ha vissuto momenti di autentico terrore. Lo stesso parco dove un papà è stato minacciato con un coltello da un uomo di origine nordafricana di consegnargli i soldi. La tentata rapina dopo che il papà aveva lasciato il figlio al vicino asilo. Le dico subito, non ci sono vigili. Da 10 anni non ci sono vigili. Cioè, tutte le persone, tutte, perché anche italiani per carità, fanno quello che vogliono. È un far west. Purtroppo ci si è quasi talmente assuefatti allo stupro di questo territorio che alle volte ci si passa sopra. Qui ad esempio al parchetto che si trova in pieno centro, parallelo alla pedonale via Mestrina e a 2 passi da Piazza Barche, i ciclisti vanno e vengono e così le persone e le famiglie, e nessuno sembra accorgersi di nulla, né della siringa abbandonata tra i giochi dei bimbi, né del dondolo delfino utilizzato come discarica dove viene gettato il sacchetto dell'immondizia. Non è il massimo in termini di sicurezza, in termini di decoro, in termini di esempio per l'educazione dei più giovani. Ecco, penso che ti ho detto tutto. Qui il controllo del territorio non basta, così Fabrizio Preo, storico portavoce di una delle storiche associazioni cittadine. Il territorio, la città, dovrebbe essere più comunità e non un luogo dove uno abita e fa i fatti propri e basta. Ci dovrebbero essere relazioni tra i cittadini, frequentazioni, e allora questo è il miglior presidio secondo me. Sono state accusate di sfruttamento della prostituzione 4 maîtresse cinesi che lavoravano in appartamenti tra Spresiano e Campagna Lupia. Segna un precedente per la giustizia locale la vicenda delle 4 maîtresse accusate di aver gestito e favorito un giro di prostituzione dai grandi numeri tra Spresiano e Campagna Lupia, tra Marca e provincia di Venezia. Le donne, tutte cinesi di età compresa tra i 47 e i 55 anni, sono state destinatarie di un avviso di arresto, misura introdotta dalla mini riforma voluta dal ministro della giustizia Carlo Nordio ed entrata in vigore nei mesi scorsi. D'ora in poi, anche se il sistema è in corso di implementazione, per sottoporre a misura cautelare un indagato per reati non violenti è diventato obbligatorio convocarlo per un interrogatorio preventivo davanti a un collegio giudicante, in modo da consentirgli di difendersi. Per i detrattori un modo in più anche per darsi alla macchia. In attesa degli esiti resta un giro vasto di meretricio, con ragazze per lo più connazionali delle indagate costrette a prostituirsi a ogni ora del giorno e della notte in appartamenti con vetri oscurati. Le tariffe variavano tra i 20 e i 70 euro, di cui metà le stesse maîtresse ora avvisate. Un andirivieni che non era passato inosservato né in piazza Mauro Sordi a Spresiano né in piazza Giovanni Amendola a Campagna Lupia. Per il sindaco trevigiano il problema sta a monte. Ed è lo sfruttamento quello che va a creare, ecco, la situazione di reato. In realtà se si cominciasse a regolamentare il tutto e effettivamente a far pagare le tasse e a cercare appunto di rendere lecita la professione, io credo che si eliminerebbe molto di quello che è lo sfruttamento e soprattutto si creerebbe equità anche dal punto di vista fiscale. Il padre di Giulia Cecchettin, Gino, continua a girare per le scuole in vari eventi per sensibilizzare giovani e adulti contro la violenza sulle donne. Sentiamo Lorenzo Maia. Ammiro le persone che sono capaci di perdonare, nel mio caso ci sto pensando e non so cosa questo percorso porterà in futuro. Con queste parole pronunciate davanti a una platea di studenti veneziani, Gino Cecchettin non ha escluso in futuro di poter arrivare anche al perdono di Filippo Turetta, l'assassino di sua figlia Giulia. L'occasione è stata una mattinata emozionante a Venezia, scandita da 3 incontri. Prima al Cavanis, dove ha trovato ad accogliere circa 250 ragazzi e ragazze, poi al liceo classico Marco Polo, dove si sono riuniti circa 650 studenti con i loro insegnanti.
Terzo appuntamento, quello al Museo della Musica nella chiesa di San Vidal, paradossalmente il meno partecipato dei 3 appuntamenti e senza alcuna autorità. Numeri da record per il centro storico di Venezia e conferma di come la proposta, lanciata e organizzata con cura e passione dallo psicologo Giuseppe Baldan. Io porto il messaggio di Giulia, sostanzialmente. Lei è stata un esempio di bontà, di altruismo, e cerco di portare un po' di Giulia raccontando il mio vissuto e cercando di far capire che c'è un modo migliore di vivere che non dare sfogo ai nostri sentimenti più cattivi. Gino è stato ricompensato da tutti da un unanime e interminabile caldo abbraccio da tutti i presenti. Il progetto Tenerezza, ideato da Baldan, andrà avanti con tante altre iniziative interessanti e aperte a tutti. Credo che il momento più significativo sia stato coinvolgere l'aspetto emotivo a quello decisionale. Gino ci ha mostrato come, pur rimanendo un uomo, un papà ferito mortalmente da quella che è stata questa grande disgrazia che è accaduta, e quindi tutta la parte emotiva, sentimentale è mantenuta vera, ha scelto con molta fatica, sta scegliendo tutti i giorni con molta fatica una strada per dare un senso a questo dolore infinito. Ieri alle celebrazioni per il 1° maggio, festa del lavoro, in piazza CGIL, CISL e UIL, in particolare sulla sicurezza. Nato più di un secolo e mezzo fa, durante la travagliata lotta per la conquista delle 8 ore lavorative in Nord America, il 1° maggio fu dichiarata per la prima volta festa internazionale dei lavoratori a Parigi nel 1889. In Italia si cominciò a celebrarla quasi subito, ma si dovette attendere il secondo dopoguerra mondiale perché fosse inserita stabilmente tra le festività nazionali. Da allora il 1° maggio si è sempre dovuto confrontare con i problemi dettati in volta dall'attualità. Un'attualità che in Italia, come nella Marca trevigiana, deve però ancora una volta chiedere innanzitutto sicurezza sul lavoro. Quando il mondo del lavoro diventa sempre più precario, diventa sempre più pressapochista, quando il profitto supera in importanza la sicurezza, il rischio è proprio questo, e di fatto, come dire, noi lo stiamo denunciando da tempo, e ora è tempo invece che si provi a mettere in campo delle iniziative, delle modalità, dei controlli, delle risorse, della formazione, proprio per far sì che chi va al lavoro alla mattina possa rientrare alla sera in serenità, portando a casa la pagnotta, come si suol dire, ma soprattutto portando a casa la pelle. Salute e sicurezza sono le 2 parole d'ordine fondamentali scandite a gran voce da CGIL, CISL e UIL anche a Treviso nel 2025. Questo è il tema lanciato dalle organizzazioni nazionali, che noi vogliamo ribadire perché riteniamo che sia fondamentale sui posti di lavoro che ci sia prima di tutto la salute e la sicurezza. Un tema che ci preoccupa tantissimo perché riteniamo che non sia normale in un paese come l'Italia che ogni anno ci siano più di 1000 morti sul lavoro. Ci preoccupa questo dato, ci preoccupa il fatto che stia diventando quasi la normalità perché ogni anno si ripetono questi numeri, quindi con forza vogliamo chiedere più controlli, più visite, più ispezioni, ma soprattutto molta più cultura della sicurezza. Dobbiamo fare tantissima formazione in modo che le lavoratrici e i lavoratori mettano la sicurezza sul lavoro al primo posto. Naturalmente questo deve essere fatto anche dai datori di lavoro. L'attualità del 1° maggio si inserisce poi anche nel dibattito su quale forma debba assumere la nostra economia e la nostra organizzazione del lavoro per reggere le sfide che pone un mondo in rapidissima evoluzione geopolitica, scosso dallo spettro dei dazi e attraversato da una frenetica corsa tecnologica. Proviamo a mettere di fronte a, come dire, davanti ai profitti la formazione e la sicurezza, proviamo a mettere davanti ai profitti l'eliminazione della precarietà, l'aumento degli stipendi, il rinnovo dei contratti. Sono tutte rivendicazioni che ci portano in forma unitaria, CGIL, CISL e UIL assieme, a rivendicare che un altro modo di lavorare è possibile e se vogliamo anche il futuro per il nostro territorio, se non vogliamo vedere ancora
100 giovani all'anno che se ne vanno dopo aver studiato, dopo aver portato a casa la laurea, se ne vanno a lavorare da qualche altra parte. È bene che proviamo a pensare a un modello di sviluppo diverso. La partecipazione, cui i lavoratori vengono chiamati dai sindacati, non si esaurisce con la celebrazione di una ricorrenza, ma col rinnovo di un impegno costante a più livelli a salvaguardia dell'occupazione e dello sviluppo. Se noi vogliamo, parlando di lavoro, garantire ai lavoratori un lavoro tranquillo, non la messa in discussione del proprio lavoro, dobbiamo riuscire a farli partecipare alla scelta, alle scelte aziendali, alle scelte del mondo del lavoro. Molte volte vengono fatte delle scelte anche a livello europeo su riqualificazione, su scelte di mercato, eccetera, che poi pagano i lavoratori finali. Ecco, noi per evitare tutto questo riteniamo che la partecipazione possa essere la soluzione più idonea. Andiamo in pubblicità con i nostri registi Francesca Pezzo e Tony Esposito. E poi state con noi perché avremo qui in studio l'assessore regionale Cristiano Corazzari. A tra poco. Nuovo in diretta con Focus TG, saluto e ringrazio molto l'assessore regionale Cristiano Corazzari. Assessore. Buongiorno a tutti voi. Grazie, bentornato. Buongiorno direttore. Non so mai come qualificare, perché siccome ha 20 deleghe, diciamo assessore alla cultura e tutto il resto. Allora, oggi c'è stata una conferenza stampa, il punto stampa del Presidente Zaia. Sentiamo cosa ha detto il Presidente ai giornalisti subito dopo la conferenza. Sentiamo. Come commenta le dichiarazioni, insomma, anche a questo proposito dell'assessore Marcato nei giorni scorsi, anche nella trasmissione Ring, in cui insomma ha parlato, insomma, non c'è stato un uomo solo al comando, ma dietro c'era tutta una squadra? Che è la verità. Basterebbe che voi andaste a vedere tutte le mie dichiarazioni, soprattutto quelle quando escono i sondaggi sul gradimento dei presidenti, dove io sono primo da 15 anni, ed ogni volta che dichiaro dico questo è il frutto del lavoro di una squadra, non di una persona sola. Quindi penso che sia novietà e che non ci sia nessuna novità sotto il sole. Penso che non sia una lesa maestà da parte della Lega chiedere il candidato presidente, e tutto questo poi verrà discusso, immagino, dal segretario nazionale, dal segretario regionale, quindi da Salvini e da Stefani. Staremo a vedere poi quale evoluzione ci sarà, e soprattutto in virtù anche del fatto di sapendo anche quando si andrà a votare. Questi sono dibattiti che ho visto nascere già molto tempo fa. Direi che è fondamentale capire quale sarà la direzione, dopodiché il partito prenderà le sue decisioni. Io penso una cosa, che sia fondamentale che ci si incontri, o meglio si incontrino, visto e considerato che è un ruolo della politica, delle segreterie. Penso che sia altrettanto naturale che il nostro partito ambisca ad avere il candidato per le prossime elezioni, ed è altrettanto vero che poi questo dibattito porterà a una soluzione inevitabile. Quale sarà la soluzione non ve lo so dire adesso, questo è poco ma sicuro. Allora, così il Presidente questa mattina il Presidente ha riconosciuto che il lavoro fatto da tutta la Giunta è stato essenziale, no, Assessore? Beh, io sono da 10 anni in Giunta con il Presidente Zaia, ne sono molto orgoglioso, e devo dire che lui è stato molto coraggioso ad investire su persone nuove. Forse aveva anche bisogno di figure al tempo nuove per poter trasmettere un suo modello di amministrazione. Oggi è un modello che noi rivendichiamo come un modello efficiente, di grande qualità, di grande attenzione ai cittadini, e ne siamo orgogliosi. Direi che c'è stato un cambio proprio di sistema dall'amministrazione e dalle amministrazioni precedenti all'amministrazione Zaia. I cittadini veneti lo hanno riconosciuto con il voto, e quindi ci hanno sempre attestato la fiducia, ma noi come assessori abbiamo sempre seguito il Presidente Zaia, io particolarmente, che prima di fare l'assessore regionale non avevo grandi esperienze amministrative, mi sono sempre attenuto a lui come una guida, quindi veramente un grande debito di riconoscenza, ma anche, devo dire, ho avuto l'opportunità di imparare tanto e di seguire alcuni principi che sono quelli che ci ha sempre detto, ovvero di essere a disposizione di tutti, tanto della signora Maria come del grande imprenditore
imprenditore, di metterci sempre al servizio della comunità, di essere molto trasparenti e chiari nella nostra attività, mai appuntamenti fuori dall'ufficio, mai appuntamenti al bar se erano questioni istituzionali o di lavoro, e quindi una regola che ci ha portato molto bene, che è stata apprezzata, e penso che i veneti lo abbiano visto, che è cambiata la musica rispetto a chi c'era prima. È chiaro, si può sempre migliorare, siamo tutti all'interno di un percorso di crescita e affrontiamo delle difficoltà enormi, perché la nostra è una grande regione di 5 milioni di abitanti, ma con il metodo Zaia che noi abbiamo voluto assorbire, penso che sia importante andare avanti anche se cambierà l'amministrazione. È un metodo di buona amministrazione che ci è invidiato a livello italiano, in tutte le conferenze delle regioni del Veneto è un punto di riferimento anche per le altre regioni. I numeri ci dicono che abbiamo amministrato in modo qualificante per la nostra comunità e dobbiamo portarlo avanti, ed è per questo che noi come amministratori del Presidente Zaia vorremmo che non andasse perduto questo grande lavoro che è stato fatto, e soprattutto questa impostazione filosofica di amministrare con buon senso, con qualità, con attenzione ai cittadini, con trasparenza, con grande attenzione a quello che si fa per evitare di incappare in situazioni che in passato hanno veramente squalificato la politica. E quindi questo penso che sia un'eredità che il Presidente Zaia lascia a tutti coloro che verranno, che amministreranno in futuro, e che non debba essere perduta. Non vogliamo più vedere certe scene in Veneto. Ecco, Assessore, ha dato un esempio di grande disponibilità Giancarlo Gentilini, di cui sono stati appena celebrati i funerali, proprio il sindaco in mezzo alla gente, no? Con le sue, anche il suo modo di comunicare molto efficace. Guardi, io ho un rapporto con Gentilini, avevo un rapporto veramente di grande amicizia, di grande stima, di profondo legame. Quando venni eletto sindaco nel mio paesino in provincia di Rovigo, a Stienta, lui mi volle vedere e mi volle parlare dicendo tu devi essere lo sceriffo della tua comunità, devi metterti sempre al servizio della tua comunità e li devi soprattutto difendere, e devi difendere soprattutto i più deboli e gli anziani, i bambini, i ragazzi, devi difenderli dalla prepotenza, dalla prevaricazione, dal degrado e dalle tante situazioni di delinquenza. Era questo il principio che portava avanti Gentilini. Mi regalò la sua stella da sceriffo, che ancora conservo gelosamente, e quindi mi dispiace molto quando si ricorda Gentilini come un personaggio folcloristico o fuori dalle righe. Non era assolutamente vero, era un grande amministratore, un amministratore che aveva dato tutto se stesso per i propri cittadini, e che nel dire sono lo sceriffo non lo faceva come un atto di protervia o come un voler fare lo smargiasso, no, lo faceva perché si sentiva investito del dovere di proteggere e di difendere la propria città e i propri cittadini, e noi che eravamo i suoi sceriffini ci diede anche la stella, e penso che sia un insegnamento che portiamo avanti con grande coerenza e assolutamente gelosamente. Ecco, Assessore, continua un po' il confronto nel centrodestra tra Lega e Fratelli d'Italia. Sentiamo cosa ha detto giorni fa, cosa hanno detto per il centrodestra Alberto Villanova, e poi sentiamo anche Vanessa Camani, perché nel centrosinistra si chiede diciamo, il PD chiede un politico, invece gli altri del campo largo vorrebbero un civico. Sentiamo. È un ragionamento che fila, anzi di più, un percorso già intrapreso, secondo la capogruppo del Partito Democratico in Regione, Vanessa Camani, quello contenuto nel post sui social con il quale l'ex sindaco di Padova, Flavio Zanonato, indicando proprio lei come candidato ideale alla presidenza del Veneto per il centro-sinistra, afferma che quel che serve non sono nomi in qualche modo popolari per incassare un sostegno istantaneo ma non durevole, ma puntare su chi sta lavorando per costruire una prospettiva. Il centro-sinistra ha una grande responsabilità. Zanonato dice
il mio nome, ma in realtà secondo me indica un metodo che a me sembra che sia quello che come centrosinistra stiamo provando a perseguire. Un'alleanza larga, lo dice più volte Zanonato, fondamentale la tenuta della coalizione, che è un inedito per il centro-sinistra della regione del Veneto. Camani ringrazia e non si tira indietro, serve una scelta consapevole e compiuta all'interno della coalizione. Io non sono una fan delle primarie, penso che la politica possa trovare una sintesi attraverso altri strumenti, i tempi sono anche stretti perché anch'io come Marcato vorrei votare presto, troveremo meccanismi per scegliere il candidato migliore. Io faccio un altro mestiere, faccio il capogruppo al meglio delle mie possibilità. Vabbè, però è pronta a cambiare mestiere, allora è molto distante, io diciamo, sono il mestiere candidato presidente. Se il mio partito lo vorrà, il consiglio regionale. E come tutti i componenti della coalizione, immagino siamo a disposizione. Ma per fare il candidato, siamo molto concentrati. La candidata presidente eventualmente. Io sono molto concentrata nella mia attività in consiglio regionale. Sul nome di Camani punterebbe anche l'avversario Roberto Marcato, dice in studio con lei al Ring. Ma non si sorprende che la spingano in pochi. In politica ai bravi, aggiunge Marcato, succede proprio questo. Sull'altro fronte, in diretta a Focus, il capogruppo leghista Alberto Villanova torna a ribadire che se nel centrodestra non si troverà la quadra, la Lega è pronta a correre da sola alle prossime regionali, con 3, addirittura 4 liste. Lega, lista Zaia, lista degli amministratori e lista delle categorie economiche. Abbiamo degli alleati che continuano ad attaccarci praticamente ogni giorno. Anche qui devo riconoscere che Tosi è un leader dell'opposizione veramente in gamba, nell'ultimo anno si è dimostrato veramente un leader. So che il PD sta cercando un candidato a governatore, magari può trovarlo vicino a noi. Noi non dobbiamo aver paura, noi abbiamo rispetto di tutti, ma paura di nessuno. Allora dobbiamo prepararci a qualsiasi scenario, perché se arriviamo a una situazione come questa che stiamo vedendo, di fronte a quello che per noi è la linea del Piave e sarà sempre la linea del Piave, ci troveremo a un punto dove dovremo fare anche le nostre scelte. Allora, per ora è un muro contro muro, no? Non ci sono, è un po' come tra Russia e Ucraina, non si intravedono per ora, diciamo, possibilità di tregua e negoziati, no? Ma diciamo che il dialogo c'è. Comunque sono i giochi della politica, il cosiddetto teatrino che ai cittadini non piace di sicuro. Sento tanti nomi, la realtà è una, che il Veneto è una comunità, una società che guarda da sempre al centrodestra, al voto moderato, perché ha un'impostazione di valori che va in quella direzione, e consideriamo che è sempre stato un serbatoio di voti. Prima per la balena bianca veniva chiamata e poi ha sempre visto l'affermazione del vento autonomista o addirittura indipendentista in certi tempi, e ha premiato la Lega. È chiaro che noi abbiamo una tradizione profondissima dal punto di vista amministrativo, lo dicevo prima, abbiamo un modello che a cui vogliamo dare continuità, che è il modello dell'amministrazione di Luca Zaia. Abbiamo delle persone preparate, penso che come Lega abbiamo le carte in regola per rivendicare una continuità e una presidenza di regione con una squadra che deve andare avanti. Questo perché lo tributano i numeri. I veneti, quando hanno votato per la regione, hanno sempre detto questo, e bisogna rispettare i cittadini anche per favorire dei percorsi che devono vedere nel Veneto un punto fermo, ovvero il percorso dell'autonomia prima di tutto, e anche perché ricordiamo cosa sono state le amministrazioni prima di Zaia e quanti guai hanno combinato, e non vogliamo tornare a questo consociativismo che non era assolutamente positivo. Per quanto riguarda la casa del PD, io conosco bene tutti i consiglieri. La consigliera Camani è una consigliera molto agguerrita, molto capace, sempre preparata, però interpreta perfettamente quello che è lo spirito della sinistra, che non ha mai trovato quella condivisione ampia nella nostra società veneta. Sono mondi legati a nicchie autoreferenziali, mondi legati ad un principio che non vede mai l'impresa al centro, che non vede le partite IVA come la base su cui costruire la società, che vorrebbero sempre aumentare le tasse, volevano farci inserire anche nuove tasse in Veneto, hanno poi ultimamente, ahimè, questa bandiera della cultura woke che va anche a scardinare molti dei nostri valori fondamentali, primo fra tutto quello della famiglia, e
ultimo dei danni che la sinistra ha combinato in Italia ma soprattutto in Europa, tutto il tema del Green Deal, tutto quello che è legato all'economia verde, che non ha fatto altro che incrementare una crisi gravissima del sistema economico europeo e favorire altri mondi come quello della Cina, dell'estremo oriente. Ecco, noi pensiamo che il Veneto e i veneti abbiano i piedi molto piantati per terra, vogliano una continuità con l'amministrazione del Presidente Zaia e vogliono soprattutto delle persone preparate che interpretino quelli che sono i valori di fondo della nostra comunità. Assessore, lei è un assessore multitasking, per cui in questi anni davvero ha lavorato su tanti versanti. Che bilancio fa, diciamo, di tutta questa poderosa attività? Beh, diciamo che lo stimolo è quello sempre di lasciare un sistema di cose in ordine, efficiente, funzionante, di far sì che il lavoro sia la base di risultati che devono arrivare anche domani e che quindi non sia fatto in modo fine a se stesso. Sono veramente felice e orgoglioso del lavoro che abbiamo fatto sempre come squadra, perché io l'ho detto anche prima, se non fosse per il Presidente Zaia probabilmente sarei da tutt'altra parte. Ecco, abbiamo fatto come squadra nei miei settori, si parla di naturalmente cultura, abbiamo fatto grandi cose anche con la Film Commission di cui lei è presidente, direttore, in questi giorni stanno girando dei film a livello internazionale nella nostra regione, abbiamo attratto tante produzioni qua creando un'economia importantissima, una visibilità straordinaria per la nostra regione che è la regione della Mostra del Cinema di Venezia, non dimentichiamolo. Penso al nostro Teatro Stabile che ha recuperato il proprio ruolo di centralità del mondo dello spettacolo dal vivo della regione del Veneto e quindi oggi un teatro nazionale tra i più affermati. Penso a tutto il nostro sistema culturale che è ricchissimo, che assolutamente in ogni territorio si sviluppa con un dinamismo incredibile e questo lo fa, ricordiamolo, spendendo e impegnando meno risorse che nel resto d'Italia. Quello che la sinistra ci accusa sempre, ovvero spendete poco in cultura, noi in cultura produciamo tanto, facciamo tanto e lo facciamo con meno e quindi dimostriamo di essere più efficienti anche in questo settore. Ma poi vi sono tanti campi su cui mi sono occupato, anche legati all'urbanistica, alla pianificazione territoriale, legati a quelli che sono gli aspetti più vicini all'ambiente, i nostri parchi meravigliosi, il tema molto difficile della pesca che ha vissuto una crisi di straordinaria gravità negli ultimi anni e che vorrei lasciare con una speranza per i nostri pescatori che non si sentano mai soli e che vedano nella regione sempre di più un punto di riferimento. Non è un caso se siamo anche coordinatori del distretto delle regioni dell'Alto Adriatico e poi anche i provvedimenti per la sicurezza del territorio. Noi oggi abbiamo fatto una delibera che investe tantissimo nel controllo di specie che creano danni alla sicurezza idraulica del territorio. Pensiamo alle nutrie che con le loro tane mettono a repentaglio gli argini dei nostri fiumi e della nostra rete idraulica. Ebbene, stiamo investendo anche in questo, lavorando con i consorzi di bonifica, con il mondo dei selettori, con le nostre polizie provinciali. Sembra un tema di nicchia, ma è un tema invece che riguarda tutti, perché nel momento in cui ci sono precipitazioni eccezionali e lo vediamo sempre più spesso ormai con questi cambi climatici e questa situazione, se non vi è una manutenzione attenta ed una gestione attenta anche dell'aspetto faunistico di certe specie, succedono le tragedie e riguardano anche chi vive in città e non solo chi abita nelle zone rurali. E quindi questo tema della prevenzione, della gestione, del controllo delle specie nocive è un tema che è assolutamente di attualità, ma dovrà essere un tema di primaria importanza anche per il futuro. Ma potrei stare qua a parlare a lungo, direttore, io ho tante materie diverse tra di loro, è vero, e quindi il principio di fondo è sono veramente orgoglioso del lavoro che abbiamo fatto. Ecco, Assessore, diceva la difesa, sempre per la difesa del territorio, un'operazione
contro le nutrie, che sono davvero responsabili dell'indebolimento degli argini, per dirne uno, no? Sì, perché alle volte abbiamo una visione un po' edulcorata della fauna, in cui pensiamo che siano tutti fumetti o i pupazzetti della Trudi, e dispiace magari a pensare che venga controllata una popolazione. La nutria, il famoso castorino, che forse qualcuno ricorderà negli anni '80 divenne una moda, quella di allevare il castorino per fare queste pellicce di castorino. Quando il business finì, questi animali si liberarono nel territorio e oggi sono una vera e propria sciagura, perché si sono moltiplicati in modo smisurato, incontrollato. Abbiamo milioni di nutrie nel nostro territorio e fanno danni enormi tanto alle produzioni agricole quanto soprattutto agli argini dei fiumi, agli argini dei nostri corsi d'acqua, perché fanno le tane all'interno. E quindi abbiamo un piano di controllo approvato dall'ISPRA, quindi dal Ministero, secondo delle regole ben precise, e dei selettori formati che devono intervenire. Noi stiamo mettendo tutto a sistema, stiamo investendo anche, facendo una regia insieme ai consorzi di bonifica, che sono i primi protagonisti nella gestione delle nostre aree rurali, delle reti di canali e di fiumi, e vogliamo veramente mettere in sicurezza il territorio, perché non vogliamo che in Veneto succeda quello che è successo in altre regioni, che a causa delle tane degli animali sono crollati argini e abbiamo subito vere e proprie tragedie. Allora, un breve break pubblicitario e poi torniamo in diretta con l'assessore Cristiano Corazzari, a tra poco. Di nuovo in diretta con l'assessore regionale Cristiano Corazzari. Assessore, grazie per essere stato con noi. Non dimentichiamo il suo Polesine. Quello ce l'ho sempre nel cuore, ma è una terra che ha bisogno di un rapporto costante con la regione, perché è una piccola provincia. Tra l'altro, in queste giornate in cui ci sono dei ponti infrasettimanali, invito tutti i veneti ad andare a visitare il Polesine, che è una terra di una bellezza unica da un punto di vista naturalistico. Abbiamo un delta del Po che è un patrimonio UNESCO, riserva della biosfera, dei percorsi che possono essere fatti sia in bicicletta sia attraverso le escursioni. Abbiamo delle realtà che sono rimaste ancora intatte. Potete vedere il paesaggio veneto come era il paesaggio veneto decine e decine di anni fa in altre parti della nostra regione che si sono sviluppate. Un mondo rurale che per noi rappresenta anche tradizioni e valori che non devono essere persi, i valori delle nostre comunità, e che per me è sempre stato un punto di riferimento. Perché? Perché non bisogna mai dimenticare da dove si parte, non bisogna mai abbandonare le proprie radici. Questo me l'ha insegnato il mio nonno e i miei genitori, e solo con delle radici profonde poi si affrontano tutti i problemi, tutte le difficoltà. Il Polesine per me è un punto di riferimento e, come diceva Gentilini, bisogna difendere i propri cittadini. Io difendo sempre il Polesine, alle volte mi dicono sono un po' troppo campanilistico, e vabbè, insomma, qualche critica ci sta anche. Chiaro che bisogna guardare avanti, perché è un territorio che si deve collegare in modo forte con la nostra regione, deve diventare una terra sempre più capace di attrarre investimenti e sviluppo. Noi abbiamo realizzato la ZLS, che è la zona logistica semplificata in alcune parti importanti della nostra provincia, del Polesine, che prevede una agevolazione fiscale chi viene a fare investimenti su questo territorio. Un territorio che dal mio punto di vista ha grandissime opportunità di crescita e che, ripeto, molti veneti non conoscono. Venite a visitare il Polesine. Ecco, tra l'altro, a proposito di difesa dell'ambiente, è anche un territorio delicato, diciamo, dove ci sono stati problemi di subsidenza. Ricordiamo poi l'alluvione del 56, no? Per cui anche da questo punto di vista va tutelato molto, no, Assessore? Diciamo che nel corso degli anni sono stati fatti grandi investimenti in infrastrutture per la protezione e la sicurezza idraulica, e assistiamo a questo paradosso che molte altre province della nostra regione negli ultimi decenni hanno subito fenomeni alluvionali. Una delle poche che ne è stata esente è stato proprio il Polesine, perché lì, a fronte dell'alluvione del 51 e delle successive alluvioni, si sono fatti grandi investimenti e si è costruito un modello di sicurezza idraulica in cui la regione, il genio civile e i consorzi di bonifica rappresentano un sistema che ha garantito sicurezza e futuro al territorio, e questo penso sia un aspetto
aspetto che soprattutto oggi non dobbiamo mai dimenticare, dobbiamo sempre attenzionare. Ultima domanda sul cinema, Assessore, perché ci sarà la mostra di Venezia. Io, tra l'altro, da Presidente della Fondazione Veneto Film Commission, devo ringraziare la Regione, l'Assessore Corazzari, il Presidente Zaia e tutti i dirigenti della cultura, perché veramente la Film Commission non avrebbe raggiunto i risultati che ha ottenuto se non avesse avuto proprio la disponibilità, la collaborazione massima da parte sua e da parte della Regione. Venezia è un appuntamento centrale, no? Beh, allora intanto, direttore, possiamo spoilerare, c'è una grande produzione che è in corso di realizzazione sul Cansiglio, c'è Ridley Scott che sta facendo un film hollywoodiano di quelli con un budget stellare, e noi siamo orgogliosi che arrivi in Veneto, ma come questo stanno arrivando decine e decine di produzioni in Veneto grazie a un lavoro sapiente che sta facendo la nostra Film Commission. Dovete sapere che fino a qualche anno fa le Film Commission in Veneto erano organizzate su base provinciale. Noi abbiamo costituito questa Film Commission regionale per avere un peso di sistema più forte, l'abbiamo dotata di risorse, di personale, e adesso i numeri ci stanno dando ragione anche grazie ai bandi che mettiamo a disposizione, 20 milioni nella programmazione corrente per le produzioni che vengono a realizzare film, fiction e audiovisivo in Veneto. È un effetto moltiplicatore, perché un euro che viene speso in questa industria ne genera 4 di indotto sul territorio, per quello che viene speso appunto per il personale che viene a lavorare nel nostro territorio, la ricettività, la promozione turistica, perché poi esiste un turismo legato alle fiction e ai film che per anni, nel momento in cui si fanno prodotti di qualità e di successo, genera ulteriore indotto sul territorio. E in più stiamo lavorando per formare del personale qualificato affinché qui trovino tutte le condizioni ideali per realizzare produzioni cinematografiche e audiovisive, che non vadano sempre a Roma. Insomma, il Veneto vuole essere in questo competitivo con il sistema romano, che ormai, devo dire, noi dobbiamo vedere come un punto alla nostra pari e non sempre come un punto lontano. Assessore, grazie molte, grazie, a presto, buon lavoro, e chiudiamo qui questa edizione con Francesca Pezzo e Tony Esposito in regia. Ci vediamo stasera alle 21:15 a Focus. Buona giornata.